Il framenco Non mi accorge perché ci sono le ballerine che cominciano a battere i piedi per terra, le nacchere, tutta la gente che urla Tu eri lì semplicemente da turista a vedere un concerto e ti ritrovi a dire una birra Cioè, nel senso, un'ora servessa, un po' a favolta, che diventano tutti matti e anche tu diventi così Io non ho voluto costruire armonicamente un brano flamenco perché non avevo pieno Però l'intenzione sicuramente è questa di questo brano Grazie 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 a tutti